quell'altro è un circuito integrato, cioè un circuito elettronico. Poi, quando voi costruite, essenzialmente è un po' il gioco del Lego, cioè nel gioco del Lego voi unite tanti pezzetti. Traduciamo, noi nel gioco delle nanotecnologie uniamo tante nanostrutture. Unendo queste nanostrutture abbiamo un complesso nanostrutturato che ha certe proprietà. E infatti la NASA ha messo a punto un nanoingranaggio che essenzialmente è un ingranaggio in cui le parti finali sono fatte da nanoparticelle organiche. Quindi questo ingranaggio, quando ruota ovviamente, qui avevo rappresentato la rotazione, ha un attrito bassissimo, anzi quasi trascurabile. Questo è il vantaggio di questo nanoingranaggio. E questo non è invenzione mia, questo è un nano toilette, me l'ha mandato 20 giorni fa un giapponese, diciamo abbiamo messo a punto una nano toilette, cioè essenzialmente è a strutture nanometri, questa è una roba di dimensioni di 20 nanometri, che loro hanno costruito con delle tecnologie particolari. È una battuta ovviamente. Ecco, volevo spiegare un attimo una bella applicazione che è la fotoluminescenza, spero che sia abbastanza chiaro. Voi prendete del vetro, ci mettete dentro le nanoparticelle, poi mandate della radiazione UV. Quando questa incide sulle nanoparticelle vengono emesse, a seconda delle dimensioni delle particelle, della radiazione di diverso colore, però nel visibile, cioè che voi potete vedere. Allora, queste particelle sono di semiconduttori di un tipo di materiale. Allora cosa si fa? Si prende delle nanoparticelle e gli si attacca una sequenza DNA. Quindi avete, quello che c'è scritto substrato, gli avete dei DNA diversi che sono appiccicati su un substrato. Poi prendete delle nanoparticelle e a ciascuna di queste nanoparticelle attaccate un tipo di DNA che voi volete che venga riconosciuto. Se non è chiaro, interrompetemi per favore. Quindi io qua ne metto diversi tipi di DNA, quindi voi vedete che cambiano i colori di quelli attaccati perché sono DNA diversi. Poi li facciamo circolare e voi vedete che questo si attacca al complementare del DNA. Poi voi andate a illuminare, siccome ogni particella risponde all'illuminazione con l'emissione di una luce diversa, se voi andate a illuminare, la luce che esce vi identifica quella particolare particella che aveva quel pezzo di DNA che si è combinato col substrato. Quindi voi fate un riconoscimento del DNA. Su questo si basano molte analisi del DNA. Questo è uno studio che abbiamo fatto noi. Cioè, come mi pare che vi sia un attimo chiaro che le particelle, a secondo del tipo di particella illuminata con una certa luce, emette una luce di diverso colore. Allora c'era questo topo che aveva del tessuto tumorale. Gli è stato iniettato delle particelle, nanoparticelle, che vengono preferibilmente assorbite da tessuti porosi e il tessuto cancerogeno è estremamente poroso. Allora cosa succede? Che le particelle girano nel corpo del topo fino a che si fermano in una zona in cui c'è il tessuto cancerogeno. A questo punto voi avete qui l'emissione, in verticale avete l'emissione della luce, la quantità di luce emessa, mentre in orizzontale avete il tipo di luce data, quella che si chiama lunghezza d'onda. Bene, allora, il tessuto normale, che è quello verde, voi vedete che avete un segnale molto basso, perché le particelle lì se ne ferma qualcuno, mentre il rosso rappresenta l'emissione dal tessuto che è cancerogeno, cioè essenzialmente è un tracciante questo, quindi la particella diventa un tracciante che evidenzia la presenza di tessuti cancerogeni. I cinesi hanno fatto un bel giochetto di questo genere.
che spero di riuscire a spiegarvelo. Hanno preso del vetro, ci hanno messo dell'ossido di oro, poi hanno irraggiato questo vetro creando un disegno, ma hanno creato il disegno con lo scopo di staccare l'ossigeno dall'oro, quindi rimaneva, dove loro hanno fatto il disegno, rimaneva l'oro da solo. A questo punto hanno un po' riscaldato, l'oro si è un po' mosso, ha creato le nanoparticelle che emettono una luce di particolare e hanno creato una farfalla e qui hanno creato un dito. Questo è bello come esempio di un'applicazione tecnologica. Poi per esempio negli cannocchiali per guardare il sole anche, il problema è che voi guardate con un cannocchiale il sole e vi fate fuori l'occhio. Bene, nelle lenti del cannocchiale sono state messi quella sostanza fullerene che è quella l'insieme di atomi di carbonio, che hanno la proprietà di bloccare via via che aumenta l'intensità della luce, quella che viene trasmessa si abbassa drasticamente. Quindi alla fine sono bloccate l'intensità della luce che viene dal sole, la parte cioè bloccate il livello di intensità della luce che viene dal sole che arriva al vostro occhio. Materiali contenenti nanoparticelle si usano anche per impianti nelle articolazioni. Il problema è che fino a pochi anni fa, quando non so, si faceva una protesi d'anca o si sostituiva una protesi in un'altra posizione del corpo umano di articolazione, dopo 10-15 anni non funzionava più. Allora gli inglesi, ovviamente è un conto finanziario, dicevano se dopo 10 anni l'articolazione non funziona, quell'operaio, quell'impiegato, quella persona deve rifare l'operazione, rimane fuori circolazione per 3-4 mesi. Quant'è che ci rimette l'industria che perde il lavoro di questa persona per 4 mesi? Allora hanno fatto un intervento economico molto cospicuo per trovare dei nuovi tipi di materiali, che sono in questo caso compositi vuol dire un materiale che è composto con nanoparticelle, per trovare che ha una maggiore resistenza nel tempo, e sono riusciti a quadruplicare la durata dell'articolazione. È chiaro che uno dice, ma si fa i conti economici per capire se è vantaggioso o no. Vabbè, però la realtà è che loro hanno finanziato pesantemente questo tipo di ricerca, perché fatto una valutazione economica, il susseguente intervento sull'articolazione determinava una perdita economica di un certo tipo. Bene, sono quasi alla fine, vedo che i principali nanomateriali in commercio sono gli ossidi metallici di titanio, per esempio nel creme solare, oppure l'ossido di zinco, nei dentifrici, che sarebbero queste nanoparticelle d'argento, nella plastica, nei stessi farmaci, ecco ZNO che ho messo in creme solari, il carbonio che serve per lubrificanti, farmaci, cosmetici, nanotubi di carbonio che serve per quel sistema che abbiamo visto prima, anche questi hanno in attrezzature farmaceutiche, in attrezzature biomediche, in attrezzature sportive, e poi nelle vernici, celle solari, materiali fotoelettronici. Noi abbiamo avuto dei bellissimi risultati proprio recentemente, di 15 giorni fa. Noi lavoriamo con la Campagnolo per creare degli ingranaggi, cambi con particolare scorrevolezza, ma anche che non si rompono nel tempo, perché il grosso problema adesso che nel settore delle biciclette non è la bicicletta quella che giriamo per la città, sono le biciclette cosiddette mountain bike, no? Che ce n'è un grosso mercato. Allora le mountain bike vanno nei terreni dove c'è sabbia, dove c'è terra e così via, la quale si appiccica al cambio e determina la partenza di rotture del cambio. Se si riesce a diminuire l'attrito e irrobustire il cambio, che siamo riusciti a ottenere mettendo delle nanoparticelle di carburo di titanio, diciamo la durata è piuttosto elevata. Io poi non credevo che le biciclette costassero follie, perché quando sono stato alla Campagnolo abbiamo avuto questi risultati, alla fine gli ho fatto la battuta, dico ma allora come premio di queste attività che ho fatto mi regala una bicicletta? Dice professore, se la scelga, no?
Allora guardo un po' in giro, dico prenderei quella. Beh, dice quella non gliela diamo. Dico perché? Dice costa 2.500 euro. Vabbè, siamo a posto. Però dice le vendiamo. Ecco, c'era prima nell'intervista la storia dei nanomateriali. In verità i primi che hanno studiato i nanomateriali sono stati questi nomi Rayleigh, Maxwell ed Einstein, forse Einstein è più noto, che ha cominciato nel 1800, fine 1800, inizio 1900. Poi un certo Mie ha cominciato a fare i conti teorici su questi materiali nel 1908. Il primo che ha cominciato a depositare degli strati, nanostrati, è stato nel 1930 Stolagmi. Poi nel 1960 i giapponesi hanno cominciato a studiare, usando la microscopia, la formazione di queste nanoparticelle. I primi nanoparticelle metalliche sono state fatte nel 1970. Nel 1985 i giapponesi hanno scoperto questo composto di 60 atomi di carbonio, il fullerene. I nanotubi sono nel 1991 e nel 1993 è stato creato il primo laboratorio di nanotecnologie a Rice negli Stati Uniti. E mentre nel 2000 si è cominciato a manipolare le nanoparticelle creando le strutture. Io ho cominciato intorno al 92-93, ma prima per curiosità, poi ovviamente con interesse anche molto più sentito. La cosa interessante è che Feynman nel 1959 ha detto ci sono molte possibilità alla base, cioè ci sono molte possibilità di sviluppo tecnologico se partiamo da cose piccole alla base, e questo intendeva le nanoparticelle. Ma è interessante, nel 2002, quando ancora non si è sceso nell'applicazione delle nanotecnologie, che in una conferenza negli Stati Uniti un certo Lane, che è un grosso personaggio economista, dice: se mi avessi chiesto di indicare un'area della scienza e dell'ingegneria che con maggior probabilità produrrà innovazione nel futuro prossimo, io indicherei le nanotecnologie. Ecco, noi abbiamo dei laboratori di nanotecnologie qua nel Veneto, precisamente ne abbiamo 3 funzionanti, il quarto ancora in via di sviluppo. Uno è Nanofab, che è stato progettato, costruito e sviluppato da me assieme a altri 3 colleghi, che lavora per le industrie, quindi non so, come dicevo, per la Campagnolo, per la Benetton, per la San Benedetto, per la Nuova Ompi. Perché ad esempio un grosso problema nei farmaci è questo: le boccette che contengono il farmaco sono fatte di vetro. Il problema è che molti farmaci tendono ad interagire col vetro. Cosa vuol dire interagire col vetro? Che tendono ad estrarre dal vetro il sodio, perché il vetro c'è dentro il sodio va nel farmaco e gli modifica le proprietà.